Mi conosce colpa di un'estate come un mare Pioffi tanto pensi a questa coscienza Parla di un rumore prima del silenzio far Il fatto che fa dire da noi Allora come spieghi questa madre Allora come spieghi questa madre Sono appena tornata da fuori E' il primo giorno che esco dopo aver fatto il Blue Velvet Devo dire che è divertente Io pensavo che questa città sono qui in veranda Dunque sono stata a casa questi giorni per un bel po' Perché non sono stata bene con la pressione anche Io ho la pressione molto bassa di mio Qui ci convivo da sempre Però siccome l'ho avuta proprio bassa due giorni Quindi il medico mi ha consigliato riposo completo Anche perché qui la temperatura si è caldo dappertutto Però Shanghai è particolare È molto umida Chiunque sia venuto qui d'estate Lamentando una temperatura assurda in Italia O in Spagna eccetera eccetera Quando sono arrivati qua hanno capito che l'umidità è un'altra cosa Quindi la temperatura percepita è insopportabile E ovviamente questo non fa bene alla pressione bassa Però è sempre meglio averla bassa piuttosto che alta sicuramente E allora oggi è il primo giorno che sono uscita un po' Anche perché mi sono sentita meglio In quanto il condizionatore che non funzionava E continua a funzionare male È venuto sia ieri il tecnico che oggi Io credo che il mio padrone di casa Debba decidere assolutamente di cambiarlo Perché è già del tempo Qui senza condizionatori o ventilatori o pale Non si vive Non è una questione Non si può vivere E allora comunque oggi sono uscita Perché c'è un po' per uscire Un po' perché non ce la facevo più Un po' per portare sì anche Allegra fuori Ma un po' soprattutto per me Le cose che ho preso Ho trovato anche delle cose Poi mi farò vedere perché intenzione fa bene Un po' qualche cosa che compra Ma dicevo il buffo è tutto questo Anche perché Essendo vestita oggi molto di blu Questo è un vestito lungo fino alla caviglia Con dei disegni azzecchi Se vogliamo dire però Insomma ce l'ho dall'anno scorso Tutto questo blu Adesso io sono stata in questa città Con capelli rossi Capelli bianchi Capelli turchini Parrucche Di tutte le maniere Ma oggi Un successo straordinario Non lo so Sarà che era tutto combinato In questo periodo mi piace il blu Insomma era tutto combinato così Non ho beccato nessuno Però insomma tanti continenti Sia da cinesi che da occidentali Niente questo è quanto Faccio vedere in particolare Vediamo Se si vede Ho messo del blu Però stranamente ho messo Un mascara di Dior Che ho da tanti anni E non è andato mai a male Ed è un mascara Bordeaux Molto forte Quasi a essere rosso Però ormai con questa luce Forse Non si può notare Piove l'ora sulla città Con il cuore nel fango Penso che d'ora e poi dovrete sopportarmi Cantarino Quest'anno mi faceva morire Ed ero fiera di vivere a Roma Non ha più campanelli Vai, dolce vita che te ne vai Su, lungo tevere in testa Voglio armi L'ora di vivere La mia vita Profumo mio Viva Canze Romani Ciao Che bello Ah, volevo farvi vedere Il mascara di cui parlavo Ecco, messo sul blu Dei miei capelli È È un mascara Di Christian Dior Che si chiama Vabbè Insomma È questo Quello che ho messo Oggi Chissà se con la luce Artificiale Aspire D'onore Allora come spieghi questo Non è La nostalgia Di tremare come foglie E poi Di cadere E attacchetto D'estante Muore un po' Aspire Aspire E attacchetto E attacchetto Non è Tutto Volevo fare E volevo un'occasione Importante Questo vestitino Ha 59 anni Mia mamma Lo ha fatto Quando avevo un anno Tutto cucito da lei Ricamato da lei Col punta smog E me lo diede anni fa Probabilmente io E' più grande Di Tanina Oggi Gliel'abbiamo messo Solo perché Ha fatto la pipì Oddio Che emozione Tanina Amore Questo lo indossava Zia Quando aveva un anno E quant'era grande Zia E mia mamma Me l'ha dato Amore Hai il vestitino Di zia Adesso non è neanche Stirato Inamidato Ma anche Punto smog Punto smog Adesso fa le chiacche I love you A, B, C, D Can I have a cup of tea E, F, J, K I love you Boom, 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 boom Catch the tree Boom, boom, boom Tanina E perché di fronte Alla videocamera Che c'è Che c'è Tanina Che c'è Tanina Che c'è Che c'è Che c'è Brava Brava Tanina Ok Brava Tanina Se non le beccavi Brava Brava La medicina per gli occhi di Allegra Questa è la medicina invece per pulire gli occhi di Allegra Che c'è Grazie Grazie No, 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 no Lì c'è Caffè Pitu Pitu Grazie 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 Grazie